Quattro sequestri nell'arco delle ultime due settimane per le auto sprovviste da copertura assicurativa, otto sanzioni amministrative per le vetture senza assicurazione e revisione, più altre multe per i soliti divieti di sosta. E questo è il bilancio dell'attività posta in essere dal corpo della polizia locale che spinge il piede sull'acceleratore per combattere gli illecili del codice della strada. Agli ordini del comandante Massimiliano Giancaterino, gli agenti della Municipale hanno viato in questi giorni le operazioni di prevenzione e repressione con lo strumento dello street control al fine di incentivare la sicurezza sulla strada e la legalità. Da qui il giro di vite per le auto non coperte da assicurazione e revisione. I controlli sono stati eseguiti a campione in alcune delle zone sensibili della città, Piazza Carlo Tresca, Piazza Garibaldi, il parcheggio dell'ospedale in Viale Mazzini, luoghi più soggetti all'infrazione, stando ai flussi veicolari e ai movimenti giornalieri. Solo nelle ultime due settimane sono state sequestrate quattro autovetture in base all'articolo 193 del codice della strada. Chi viene sorpreso a circolare con un veicolo sprovvisto di assicurazione è soggetto alla sanzione amministrativa pecuniaria di 798 euro e alla sanzione accessoria del sequestro del veicolo. Altre quattro sanzioni, da 169 a 679 euro, sono state combinate da altrettanti automobilisti perché circolavano senza revisione. Va avanti infine lo scacco alla sosta selvaggia con decine di multe al giorno. Insomma, gli automobilisti sono avvertiti che è necessario mettersi in regola e rispettare il codice della strada.